Oddio, vieni a salvarmi. Signore, vieni presto in mio aiuto. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Alleluia. Il Signore è veramente risorto, alleluia. Il Signore è veramente Veramente risorto, risorto, alleluia. alleluia. Venite, applaudiamo al Signore, acclamiamo alla roccia della nostra salvezza, accostiamoci a Lui per rendergli grazie, a Lui acclamiamo con canti di gioia. Il Signore è veramente risorto, alleluia. Poi che grande Dio è il Signore, grande re sopra tutti gli dèi, nella sua mano sono gli abissi della terra, sono sue le veste dei monti. il Signore è veramente risorto, alleluia. Suo il mare egli l'ha fatto, le sue mani hanno plasmato la terra. Il Signore è veramente risorto, alleluia. Venite, prostrati, adoriamo, in ginocchio davanti al Signore che ci ha creati. Egli è il nostro Dio e noi il popolo del suo pascolo, il gregge che egli conduce. Il Signore è veramente risorto, alleluia. Ascoltate oggi la sua voce, non indurite il cuore come a Meriba, come nel giorno di Massa nel deserto, dove mi tentarono i vostri padri, mi misero alla prova pur avendo visto le mie opere. Il Signore è veramente risorto, alleluia. Per 40 anni mi disgustai di quella generazione e dissi: sono un popolo dal cuore traviato, non conoscono le mie vie. Perciò ho giurato nel mio sdegno, non entreranno nel luogo del mio riposo. Il Signore è veramente risorto, alleluia. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, Come come era era nel nel principio, principio, ora e ora e sempre, sempre, nei nei secoli secoli dei dei secoli. secoli. Amen. Amen. Il Il Signore è veramente Signore è veramente risorto, risorto. alleluia. Alleluia. Ecco il gran giorno di Dio. O Trinità beata, oceano
consacra la sua lode perenne. Padre di immensa gloria, Verbo in eterna luce, Spirito di sapienza e carità perfetta, Roberto inestinguibile di verità ed amore, ravviva in noi la gioia della agape fraterna. O principio e sorgente della vita immortale, rivelaci il tuo volto nella gloria dei cieli. Amen. Oggi a me il tuo orecchio, Signore, vieni presto a liberarmi. In te, Signore, mi sono rifugiato, mai sarò deluso, per la tua giustizia salvami. Porgi a me l'orecchio, vieni presto a liberarmi, sii per me la rupe che mi accoglie, la cinta di riparo che mi salva. Tu sei la mia roccia e il mio baluardo, per il tuo nome dirigi i miei passi, sciolimi da laccio che mi fanno peso, perché sei tu la mia difesa. Mi affido alle tue mani, tu mi riscatti, Signore Dio fedele. Tu detesti chi servi idoli falsi, ma io ho fede nel Signore. Esulterò di gioia per la tua grazia, perché hai guardato alla mia miseria, hai conosciuto le mie angosce. Non mi hai consegnato nelle mani del nemico, hai guidato all'arco i miei passi. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Porgi a me il tuo orecchio, Signore, vieni presto a liberarmi. Fa splendere il tuo volto sul tuo servo, Signore. Abbi pietà di me, Signore, sono nell'affanno. Per il pianto si distruggono i miei occhi, la mia anima e le mie viscere. Si consuma nel dolore la mia vita, i miei anni passano nel gemito. Inaridisce per la pena il mio vigore, si dissolvono tutte le mie ossa. Sono l'obbrobrio dei miei nemici, il disgusto dei miei vicini, l'orrore dei miei conoscenti. Chi mi vede per strada mi sfugge. Sono caduto in oblio come un morto, sono divenuto un rifiuto. Se odio la calunnia di molti, il terrore mi circonda, quando insieme contro di me congiurano, tramano di togliermi la vita. Ma io confido in te, Signore, dico tu sei mio Dio, nelle tue mani sono i miei giorni. Liberami dalla mano dei miei nemici, dalla stretta dei miei persecutori. Fa splendere il tuo volto sul tuo servo, salvami per la tua misericordia. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Fa splendere il tuo volto sul tuo servo, Signore. Benedetto il Signore, il suo amore per me ha fatto meraviglie. Quanto è grande la tua bontà, Signore,
la riservi per coloro che ti temono, nei ricomi chi in te si rifugia, davanti agli occhi di tutti. Tu nascondi e riparvi il tuo volto, lontano dagli intrighi degli uomini. Li metti al sicuro nella tua tenda, lontano dalla rissa delle Benedetto è il Signore che ha fatto per me meraviglie di grazia in una fortezza inaccessibile. dicevo nel mio sgomento, sono escluso dalla tua presenza. Tu invece hai ascoltato la voce della mia preghiera quando a te gridavo aiuto. Amate il Signore, voi tutti i Suoi santi. Il Signore protegge i Suoi fedeli e ripaga oltre misura loro l'orgoglioso. Siate forte, riprendete coraggio, o voi tutti che sperate nel Signore. Gloria al Padre, al Come Figlio e allo Spirito Santo. era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Benedetto Benedetto il il Signore, Signore, il il suo suo amore amore per per me me ha ha fatto fatto meraviglie. meraviglie. Esultano il mio cuore e la mia carne, alleluia. Nel Nel Dio Dio vivente, vivente, alleluia. alleluia. Dal libro dell'Apocalisse di San Giovanni Apostolo. Rivelazione di Gesù Cristo che Dio gli diede per rendere noto ai suoi servi le cose che devono presto accadere e che egli manifestò inviando il suo angelo al suo servo Giovanni. Questa attesta la parola di Dio e la testimonianza di Gesù Cristo, riferendo ciò che ha visto. Beato chi legge e beati coloro che ascoltano le parole di questa profezia e mettono in pratica le cose che vi sono scritte, perché il tempo è vicino. Giovanni alle sette chiese che sono in Asia. Grazia a voi e pace da colui che è, che era e che viene, dai sette spiriti che stanno davanti al suo trono e da Gesù Cristo, il testimone fedele, il primogenito dei morti e il principe dei re della terra. A colui che ci ama e ci ha liberati dai nostri peccati con il suo sangue, che ha fatto di noi un regno di sacerdoti per il suo Dio e Padre, a lui la gloria e la potenza nei secoli dei secoli. Amen. Ecco, viene sulle nubi e ognuno lo vedrà, anche quelli che lo trafissero. E tutte le nazioni della terra si batteranno per lui il petto. Sì, amen. Io sono l'Alfa e l'Omega, dice il Signore Dio, colui che è, che era e che viene, l'Onnipotente. Io, Giovanni, vostro fratello e vostro compagno nella tribolazione, nel regno e nella costanza in Gesù, mi trovavo nell'isola chiamata Patmos a causa della parola di Dio e della testimonianza resa a Gesù. Rapito in estasi nel giorno del Signore, udì dietro di me una voce potente come di tromba che diceva: quello che vedi, scrivilo in un libro e mandalo alle sette chiese, a Efeso, a Smirne, a Pergamo, a Tiatira, a Sardi, a Filadelfia e a
Laodicea. Ora, come mi voltai per vedere chi fosse colui che mi parlava, vide sette candelabri d'oro e in mezzo ai candelabri c'era un simile a figlio di uomo, con un abito lungo fino ai piedi e cinto al petto con una fascia d'oro. I capelli della testa erano candidi, simili a lana candida, come neve. Aveva gli occhi fiammeggianti come fuoco, i piedi avevano l'aspetto del bronzo splendente purificato nel crogiuolo. La voce era simile al fragore di grandi acque. Nella destra teneva sette stelle. Dalla bocca gli usciva una spada affilata a doppio taglio e il suo volto somigliava al sole quando splende in tutta la sua forza. Appena lo vidi, caddi ai suoi piedi come morto. Ma egli, posando su di me la destra, mi disse: Non temere, io sono il primo e l'ultimo e il vivente. Io ero morto, ma ora vivo per sempre e ho potere sopra la morte e sopra gli inferi. Scrivi dunque le cose che hai visto, quelle che sono e quelle che accadranno dopo. Questo è il senso recondito delle sette stelle che hai visto nella mia destra e dei sette candelabri d'oro. Eccolo, le sette stelle sono gli angeli delle sette chiese e le sette lampade sono le sette chiese. Cristo ci ama e ci ha liberati dai nostri peccati con il suo sangue. A lui gloria e potenza nei secoli dei secoli. Alleluia. Egli è principio e primogenito di coloro che risorgono dai morti per ottenere il primato su tutte le cose. A lui Lui la gloria e gloria, la potenza potenza nei nei secoli dei secoli. secoli. Alleluia. Alleluia. Teomelia pasquale di un antico autore. La Pasqua che noi celebriamo è causa di salvezza per tutti, a cominciare dal primo uomo che è salvato e verificato in tutti. Le cose imperfette e temporanee di un tempo, così come le antiche immagini e i simboli delle cose eterne, erano destinati ad adombrare quella verità che attualmente si è compiuta. Ora che la verità è divenuta presente, il simbolo deve cederle il posto. Accade come quando, arrivato il re, nessuno trascura il re vivo per inchinarsi ancora davanti a una sua immagine. Da questo appare chiaro quanto il simbolo sia inferiore alla verità, perché il simbolo ricorda la breve esistenza dei primogeniti giudei. La verità, invece, la vita eterna di tutti gli uomini. Non è gran cosa sfuggire alla morte per breve tempo per colui che è destinato a morire poco dopo, ma è certamente gran cosa sottrarsi del tutto alla morte, come è accaduto a noi per Cristo. Per noi sacrificato come nostra Pasqua. Il nome stesso della festa
si manifesta questo suo alto valore, se viene interpretato nel suo senso esatto. Pasqua, infatti, significa passaggio, perché l'angelo sterminatore che faceva morire i primogeniti passò oltre le case degli ebrei. Ora il passaggio dello sterminatore si verifica veramente in noi, perché ci oltrepassa senza toccarci. In effetti, Cristo ci ha risuscitati alla vita eterna. Il tempo della Pasqua e della salvezza dei primogeniti era considerato inizio dell'anno. Cosa che significa ciò sul piano mistico? E anche per noi il significio della vera Pasqua segna l'inizio della vita eterna. L'anno poi è il simbolo del mondo, perché è come il circolo che nel suo girare ritorna costantemente su se stesso senza trovare termine in nessun punto. Il Padre del mondo futuro, Cristo, venne sacrificato per noi quasi per annullare il tempo della nostra vita passata e farcene incominciare una nuova. Infatti, mediante il lavacro di rigenerazione, ci ha resi partecipi della sua morte e risurrezione. Perciò, chiunque è veramente consapevole che la Pasqua venne immolata per la tua salvezza, consideri l'inizio della sua vita il momento in cui Cristo si è sacrificato per lui. Riconosca fatta a suo beneficio quell'immolazione. Prenda coscienza e capisca che la vita e la grazia vi sono state conquistate a prezzo di un simile sacrificio. Conosciuto dunque questo, si affretti inaugurare una nuova vita e non ritorni più a quella vecchia e sorpassata. Infatti, noi morti ormai al peccato, come potremo ancora vivere in esso? Togliete via il lieto vecchio per essere Pasqua nuova. Cristo, nostra Pasqua, è stato immolato. Celebriamo dunque la festa del Signore. Alleluia. Messo a morte per i nostri peccati e risorto per la nostra giustificazione. Celebriamo dunque la festa nel Signore. Alleluia. Dio onnipotente ed eterno, che ci dai il privilegio di chiamarti Padre, fa crescere in noi lo spirito di figli adottivi, perché possiamo entrare nell'eredità che ci hai promesso. Per il Signore Gesù Cristo, tuo Figlio che è Dio, e vive e regna con te nell'unità dello Spirito Santo per tutti i secoli dei secoli. Amen. Amen. Proseguiamo la lode di mattutina. Insieme. Sfolgora il sole di Pasqua, risuona il cielo di canti, esulta di Esulti gioia gioia la terra, dagli abissi della morte, Cristo ascende vittorioso,
insieme agli antichi padri, accanto al sepolcro vuoto, in vano veglia il custode, il Signore è risorto. O Gesù Re immortale, unisci alla tua vittoria i rinati nel battesimo. Irradia sulla tua Chiesa, pegno d'amore e di pace, la luce della tua Pasqua. Sia gloria e onore a Cristo, al Padre e al Santo Spirito, ora e nei secoli eterni. Una cerva anela ai corsi d'acqua, così l'anima mia anela a te, oh Dio. Alleluia. Come la cerva anela ai corsi d'acqua, così l'anima mia anela a te, oh Dio. L'anima mia ha sete di Dio nel Dio vivente, quando verrò e vedrò il volto di Dio. Le lacrime sono mio pane giorno e notte, mentre mi dicono sempre: dov'è il tuo Dio? Questo io ricordo e il mio cuore si strugge. Attraverso la folla avanzo tra i premi, fino alla casa di Dio. In mezzo ai canti di gioia, di una moltitudine in festa. Perché ti rattristi, anima mia? Perché sorrimeggermi? Spera in Dio, ancora potrò lodarlo. Lui, salvezza del mio volto e il mio Dio. In me si abbatte l'anima mia, perciò di te mi ricordo, dal paese del Giordano e dell'Ermon, dal monte Mizar. Un abisso chiama l'abisso, al fragore delle tue cascate, tutti i tuoi flutti e le tue onde, sopra di me sono passati. Di giorno il Signore mi dona la sua grazia, di notte per lui innalzo il mio canto, la mia preghiera a Dio vivente. Dirò a Dio mia difesa, perché mi hai dimenticato? Perché triste me ne vado, oppresso dal nemico? L'insulto dei miei avversari sono infrante le mie ossa, essi dicono a me tutto il giorno: dov'è il tuo Dio? Perché ti tratti strin, anima mia? Perché sorrimeggermi? Spera in Dio, ancora potrò lodarlo. Lui, salvezza del mio volto e il mio Dio. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Come Come una una cerva serva anela anela ai corsi corsi d'acqua, d'acqua, così così l'anima l'anima mia mia anela a anela a te, te, oh oh Dio. Dio. Alleluia. Alleluia. Fa conoscere, oh Dio, le tue gesta e canteremo le tue meraviglie. Alleluia. Abbi pietà di noi, Signore Dio dell'universo, e guarda, infondi il tuo timore su tutte le nazioni. Alza la tua mano sulle nazioni straniere perché vedano la tua potenza. Come ai loro occhi ti sei mostrato santo in mezzo a noi, così ai nostri occhi mostrati grande fra di loro. Ti riconoscono come noi abbiamo riconosciuto che non c'è un Dio fuori di te, Signore. Rinnova i segni e compie altri prodigi. Glorifica la tua mano e il tuo braccio destro.
Raduna tutte le tribù di Giacobbe, rendi loro il possesso come era al principio. Abbi pietà, Signore, del popolo chiamato con il tuo nome, di Israele che hai trattato come un primogenito. Abbi pietà della città tua santa, di Gerusalemme tua dimora. Riempi Sion del tuo splendore, il tuo popolo della tua gloria. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Fa Fa conoscere, conoscere, o o Dio, Dio, le le tue tue gesta, gesta, e canteremo canteremo le le tue tue meraviglie. meraviglie. Alleluia. Alleluia. Sulla santa città splende la gloria di Dio, sua luce è l'agnello. Alleluia. I cieli narrano la gloria di Dio, e l'opera delle sue mani annuncia il firmamento. Il giorno a giorno ne affida il messaggio, e la notte ne trasmette notizia. Non è linguaggio e non sono parole, di cui non si oda il suono. Per tutta la terra si diffonde la loro voce, e ai confini del mondo la loro parola. La voce è ordinata nel sole, che esce come sposo dalla stanza nuziale, e suona come prole che perore la via. Egli sorge da un estremo del cielo, e la sua corsa raggiunge l'altro estremo. Nulla si sottrae al suo calore. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Sulla santa città splende la gloria di Dio, sua luce è l'agnello. Alleluia. Ascoltate queste parole. Gesù di Nazareth, uomo accreditato da Dio presso di voi per mezzo di miracoli, prodigi e segni, che Dio stesso operò fra di voi per opera sua. Come voi ben sapete, dopo che secondo il prestabilito disegno e la prescienza di Dio fu consegnato a voi, voi l'avete inchiodato sulla croce per mano di empi e l'avete ucciso. Ma Dio lo ha risuscitato, sciogliendolo dalle angosce della morte, perché non era possibile che questa lo tenesse in suo potere. Cristo è risalito dagli abissi della terra. Alleluia, alleluia. Cristo è risalito dagli abissi della terra. Alleluia, alleluia. Ha provato l'angoscia e la morte. Alleluia, alleluia. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Cristo Cristo è è risalito risalito dagli dagli abissi abissi della della terra. terra. Alleluia, Alleluia, alleluia. alleluia. Chi non rinasce dall'alto non può vedere il regno di Dio. Alleluia. Benedetto è il Signore Dio di Israele, perché ha visitato e redento il suo popolo.
suscitato per noi una salvezza potente nella casa di Davide, suo servo, come aveva promesso per bocca dei suoi santi profeti d'un tempo. Salvezza dai nostri nemici e dalle mani di quanti ci odiano. Così egli ha concesso misericordia ai nostri padri e si è ricordato della sua santa alleanza. Del giuramento fatto ad Abramo nostro padre di concederci liberati dalle mani dei nemici. Ti servirò senza timore in santità e giustizia al suo cospetto per tutti i nostri giorni. E tu, bambino, sarai chiamato profeta dell'Altissimo, perché andrai innanzi al Signore a preparargli le strade, per dare al suo popolo la conoscenza della salvezza, nella remissione dei suoi peccati. Grazie alla bontà misericordiosa del nostro Dio, per cui verrà a visitarci dall'alto un sole che sorge, per rischiarare quelli che stanno nelle tenebre e nell'ombra della morte, e dirigere i nostri passi sulla via della pace. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Chi non rinasce dall'alto non può vedere il regno di Dio. Alleluia. La gloria di Dio risplende nella morte e risurrezione di Cristo. Nel suo nome innalziamo al Padre la nostra preghiera. Illumina la nostra vita, Signore. O Dio, Padre della luce, che hai rischiarato il mondo con la gloria del Cristo risorto, guidaci in questo giorno nella luce della fede. Tu che ci hai aperto in Cristo le porte della vita eterna, fa che il nostro impegno nel mondo sia animato dalla speranza cristiana. Tu che per mezzo del tuo Figlio ci hai donato lo Spirito Santo, rendici testimone della tua carità. Per i meriti del tuo Figlio, morto e risorto per liberare il mondo, dona a tutti gli uomini pace e salvezza. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo e così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano, e rimetti a noi i nostri debiti, come noi rimettiamo ai nostri debitori, e non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Dio onnipotente ed eterno, che ci dai il privilegio di chiamarti Padre, fa crescere in noi lo spirito di figli adottivi, perché possiamo entrare nell'eredità che ci hai promesso. Per il nostro Signore Gesù Cristo, tuo Figlio, che è Dio e vive e regna con te nell'unità dello Spirito Santo per tutti i secoli dei secoli. Amen. Il Signore sia con voi. E con il tuo spirito. Ci benedica Dio onnipotente, Padre e Figlio e Spirito Santo. Amen. Regina Celi, letare.